Tappeto 3, Sintri Pato, Chiappetto e Chiappetto Fingi la sua spalla e la sua spalla Viva! Viva! È buona la tua! Ancora! Guardi il salagato! Cuidi la pacchetta! Cuidi la pacchetta! Viva! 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 Guarda che ti spinglia! Guarda che ti spinglia! Prova il giro laterale! Viva! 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 Grazie. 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 Vince Benetti. Capetete si presentino Chiapetere, Menele e Campone Fappie. Grazie. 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 Grazie.